Queste ragnatele di cioccolato sono da urlo Aiuto! Cosa succede? Ma dov'è Boo? Sono qui Perché hai gridato? Non è che hai visto un umano? Molto peggio! Sono stato attaccato da un esercito di creature oscure! Guardate, eccole! Sono queste le creature oscure? Eh sì, certo, un po' arrabbiate lo sono Forse il fatto che stessi mangiando ragnatele di cioccolato ha influito un po' Oh, amici, credo sia colpa mia Tua? Perché? Tutti sanno che le ville infestate vengono pulite una volta ogni mille anni Proprio ieri era il giorno delle pulizie Me ne sono dimenticata Ora i ragni si sono impossessati della villa E hanno ragione Non preoccuparti, Bruna Nessun problema Renderemo la villa lucida come le zanne di Lily Tutti quanti insieme Super? Ma perché farlo noi quando possiamo pulire con gli incantesimi? E questo si può fare? In me anche un ululato Forza! Iniziamo dal soggiorno! Denti di visone e semi di melone Riportate lo splendore in questa magione Qua ci starebbe benissimo un divano per sdraiarse ed essere spietati Detto fatto E si illumina il buio Lo adoro! Con ogni oggetto sparito Che in questa stanza regni il pulito Wow! Ehi, Bruna Come vanno i tuoi incantesimi di cucina? Sei terribilmente goloso, Bu Alveare di api Fila di formiche Imbandisci la tavola per Bu e le nostre amiche Oh! Questo cibo sembra delizioso Sì! Ma non potrei mangiarne finché non avremo finito Presto! Saliamo all'altro piano Salire? Come? Osso che si leva Ali di Tucano Voglio salire al secondo piano Un ascensore! Prima io! Prima io! Wow! Bambino pazzisco! Chi è il prossimo? Io! Ehi, Bruna La villa è meravigliosamente spaventosa Ma non credi che il Club delle Sei Lune abbia bisogno di una Gran bella pista da ballo Cleo, questa è un'idea mostruosa Medaglione di mummia azoteca Trasforma questa biblioteca In una discoteca! Wow! Fantastico! Questo è un sarcofago per DJ Vero? Che sballo, eh? Questa villa è proprio terrificante! Terrificante è il cibo che si raffredda Al piano di sotto Mi prendo lo stufato di serpente Ehi! Ma la torta di scarafaggio è mia! Ahahahah!